I miei sogni di bambina, le cose in mezzo alle quali sono cresciuta, la piadina, i balli e i canti sull'aia, una fisarmonica che suona in un cascinale, il sangiovese, l'albana, in una parola sola, la mia terra, la vera Romagna di Nicolucci e Bergamini, ovvero la nazionale del liscio. Autore dei sottotitника Grazie a tutti. Grazie a tutti.